Ustera, salute! Il 13 aprile 1944 nasceva Franco Arese, grande mezzofondista dell'atletica italiana. Era un bimbo, ma ricordo ancora bene, quando vinse l'oro nella gara dei 1500 metri piani ai campionati europei di Helsinki del 1971. Ecco una giocosa onomazia per celebrarlo. Mescolando bene il testo, l'anagramma è manifesto. Franco Arese corse ne farà! Grazie Musell e Stradammi per i prossimi anagrammi. Grazie!